Primo al Carnage C'è il veloci, oh merda, c'è il veloci reactor Merda, merda No Puttana troia Sto capendo Fee Ma no Merda E crepa, fio della mignota Dove cazzo sono? Assist Assist come indiana Oddio, veloci Sporre quanto chi corre Kill, non so come, kill It's a trouble Che really good, really good Sporre come che, eh kill, non so come Merda no, mi ha dato il veloci, oh il velo della mignota No, sei un porco lodro No, il dilopo di merda, il dilopo Però abbiamo fatto due decisioni e un assist, non so come Dai ragazzi, che andiamo A grande richiesta Tipo in milioni Non so come, non so il perché Io so il carino come gioco Prova una grafica Veramente di merda No, lucellone, qua c'è lucellone Non so perché no, lucelli sono impossibili da prendere Merda Guarda che cazzo Assist, ma perché me l'ha rubato sto porco lodro Oh, oh, come cazzo si prendono, oh Merda, ma proprio, dai, ma sei un figlio di una mignota Sei un figlio di una brontosaura Guarda che questo vola, ragazzi Questo vola Con tanto cacchio in gola Merda, sono da solo, però Ed è kill, ed è kill, ed è kill Che cubre, ragazzi No Uccello del cazzo Come cazzo Oh, non, do not capite Eh, sì, ciao Mi sono perso Come siamo? Siamo messi, dai, tre, tre Però, dai Siamo messi, ma Non guarda come si prendono le robe, le munizioni e la vita Parla bene, insomma Primal carnage Questo è il vero inglese, ragazzi Primal carnage Adesso proviamo questo Kill Merda 2 contro 1 Ma dai Non so come mi sono trovato qua Merda T-Rex Assist Ciao T-Rex No, l'uccello di... Ragazzi, proviamo Piro Ecco, guarda bene 7-12 Abbiamo 7-12 Quattro Vabbè Non proprio uno score devastante Però proviamo Sono lunghissime queste partite Però Sono veramente frenetiche Nel senso Mamma mia Che mal di testa La morena Quanta altra Ci spariamo un video Avevate un video Dove siete per batch Ando cazzo Ando cazzo Ando cazzo E neanche visto Vaffanculo Con Piro Non va bene Piro Ragazzi Piro Para Kill Curo Devo essere molto opportunista Perché devo andare da vicino qua Qui in mezzo Alla merda Devo stare Kill Really good kill Come Sporano che mi sono a spawner Vai Sporano che non è morto Ma puttana miseria Assist Really good Come Really good Non bisogna mai stare fermi Nel stesso posto Non bisogna mai stare fermi Nel stesso posto Merda Che cosa è Dove è mica è I'm going for medical supply The fire Cover my arm Dai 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 Le munizioni Dove cazzo Stanno Le munizioni Catroia Merda! Più di una mignota Più di una brontosaura Cioè non sono giusto Dove mica è? Sì ma la vita adesso mi serve Dove minchiera la vita Vai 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 come Coprimi coprimi filo della mignota Bravo Ragiona come ragiona Dura quelli grossi sono duri da beccare Dai T-Rex Che non so com'è Quanto siamo? Piro non va male Siamo 11-15 Stiamo massacrando anche noi Sto però provo un'altra classe Ne provo un'altra Però provo quelli insomma che mi trovo Cioè che so che posso fare qualcosa Fio di una mignota Ovese Ciao Mi sono trovato nel posto sbagliato Ora vediamo Questa No Con questa non faccio un cazzo Pistolina e se ciao Ciao Eh il pompone I prossimi che posso provare sono Commando Path for Hammer e Pyro Gli altri due proprio non posso Vediamo Con l'indiano C'è lo che ho che non ho una gran mera C'è come cazzo Vabbè proviamo Sennò Pyro e Commando Diciamo Sono gli unici che posso usare Ciao Ciao Troppo lontano Allora è vicinissimo a questa merda Assist Basta un colpo se ho tirato giusto Bello Eh bisogna avere mira questa mia Questa pistola qua Per il pompa Porca puttana Non c'è da ucciderne uno col pompa Muovite E' carica Eh vabbè vabbè No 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 Ah ho fatto assist Ma con questa Proprio no Fio Non mi trovo trovo